Bentornati a tutti su Biomaker Electronics. Oggi andiamo a vedere la prima legge di Kirchhoff. Detta anche legge dei nodi, questa afferma che le correnti entranti in un nodo equivale alla corrente uscente. In poche parole, le correnti che entrano in un nodo devono anche uscire. Questo perché la corrente non può accumularsi in un nodo. Facciamo un esempio: se in un nodo arrivano due correnti, uno da 2 A e uno da 3 A, nel nodo o nell'uscita troveremo la somma delle due correnti, quindi 3 più 2 troveremo 5 A. Quindi il primo principio di Kirchhoff è fondamentale per l'analisi dei circuiti elettrici. Questo permette di risolvere le correnti in un circuito molto più complesso di un semplice nodo. Ok, ho preparato uno schema, lo andiamo ad analizzare, quindi a vedere come funziona, poi lo andiamo a provare sul banco e vedremo effettivamente se la teoria è uguale alla pratica. Allora, dal circuito che vedete sullo schermo troviamo un generatore di 9 volt per alimentare tutto il circuito. Troviamo due gruppi di resistenze in parallelo. Il primo gruppo, compreso tra il nodo A e il nodo B, è composto da tre resistenze R1, R2 e R3, e fra il nodo B e il nodo C troviamo un gruppo composto da solo due resistenze R4 ed R5. Ok, adesso ci spostiamo sul quaderno, rifaccio lo schema e andiamo a fare i calcoli per vedere se effettivamente la corrente che entra è uguale alla corrente che esce, e poi andiamo a costruire il circuito. Eccoci sul quaderno, ho disegnato lo schema, troviamo le due gruppi di resistenza e il generatore. Allora, scriviamo prima i dati del circuito. Allora, troviamo 9 volt ingresso, la tensione, abbiamo R1 100 ohm, R2 220 ohm, R3 150, R4 da 100 ed R5 da 330 ohm. Andiamo a calcolare la resistenza equivalente del primo gruppo, queste tre resistenze, quindi si tratta di tre resistenze in parallelo. Allora andiamo a scrivere la formula. Allora facciamo 1 diviso R, la chiamiamo RAB, che è uguale a 1 fatto R1 più 1 fatto R2 più 1 fatto R3. Questa è la formula per ricavare la nostra resistenza equivalente. Andiamolo, così si vede meglio. Andiamo a scrivere i valori, quindi R1 abbiamo detto è di 100 ohm, R2 220 ohm e R3 è 150 ohm. Quindi andiamo alla nostra calcolatrice, 1 diviso 100 equivale, allora mettiamo 1 uguale qua, quindi 0,01 più 1 diviso 220 equivale a 0,004545 più 1 diviso 150 equivale a 0,0066, mettiamo sì, uguale, andiamo a fare la somma, più
0,01 più 0,004545, quindi equivale a 0,021 0212, quindi andiamo a fare 1 diviso 0,02121, troviamo 47,14 ohm. Questo è il valore della prima resistenza di queste tre resistenze in parallelo, quindi 1 RAB. Potremmo scrivere qua RAB uguale a 47,14 ohm. Andiamo a fare anche il secondo gruppo, qua ne sono solo due, quindi facciamo 1, lo chiamiamo BC, quindi facciamo 1 diviso R4 più 1 diviso R5, 1 R4 è 100 più 1 diviso R5 è 3,30, quindi risolviamo, andiamo a capo, facciamo 1 diviso 100 0,01 più 1 diviso 330, troviamo 0,00303, che equivale più 0,01 a 0,01303. Quindi andiamo a fare 1 diviso 0,01303, troviamo esattamente 76,74 ohm. Quindi RBC, il secondo gruppo, quindi il secondo parallelo, equivale a 76,74 ohm. Adesso che conosciamo la prima resistenza del primo gruppo, la seconda resistenza del secondo gruppo, facciamo R totale, che si fa RAB più RBC. RAB abbiamo detto è 47,14, RBC è 76,74. Quindi 76 facciamo 47,14 più 47,14 più 76,74, troviamo 123,88 ohm. Quindi R totale equivale a 123,88 ohm. Calcoliamo anche la corrente, scrivo qua, che si fa tensione diviso R totale. Quindi la tensione ce l'abbiamo è 9 volt, R totale abbiamo detto che è 123,88. Andiamo a risolverlo. 9 diviso 123,88, troviamo 0,0726 ampere. Questo è l'assorbimento del circuito. Andiamo a vedere anche la tensione ai capi del primo gruppo, quindi AB. Facciamo VAB che è uguale a I per RAB. I abbiamo detto che è 0,0726 per
il primo gruppo, quindi RAB, che è 47,14. Andiamo a risolverlo. 0,0726 per 47,14, troviamo una tensione di 3,42. Quindi questo 3,42 è la tensione ai capi di AB. Sposto il quaderno e andiamo a calcolare anche le correnti su R1, R2 e R3. Quindi facciamo così, quindi I1, scrivo qui, I1 equivale a VAB diviso R1. VAB abbiamo detto è 3,42 diviso la prima resistenza è 100. Andiamo a risolverlo. 3,42 diviso 100, troviamo 0,0342 ampere. Andiamo a risolvere anche i due, sempre VAB, quindi facciamo 3,42 diviso la seconda resistenza che è 220, facciamo pure i 3, che è sempre 3,42 diviso la terza resistenza che è 150. Quindi andiamo a fare 3,42 diviso 220, troviamo 0,0155 ampere. I 3 facciamo 3,42 diviso 150 equivale a 0,0228 ampere. Possiamo verificare facendo I1 più I2 più I3. Quindi facciamo 0,0228 più 0,0155 più 0,0342, troviamo esattamente 0,725 e qua è il 726, quindi è esatto. Quindi riscriviamo qua 0,725 ampere. Andiamo a calcolare anche la tensione del secondo gruppo, quindi facciamo VBC si fa I per RBC. I abbiamo detto è 0,0725 per RBC è 76, dov'era? 76,74. È caduto la telecamera, così 76,74. Andiamo a risolverlo. Aspettate che allontano un po' così si vede meglio. Quindi facciamo 2 per 76,74. Proviamo. Forse non ho fatto bene un attimo. 0,0725 per 76,74. Ecco qua. Proviamo. La telecamera mi cade, scusate. 5,50, quasi 57 volt. Poi andiamo a vedere. Possiamo verificare anche le correnti su i 4 e i 5, quindi scriviamo i 4 equivale, facciamo 5,57 diviso la resistenza che è 100 e i 5 facciamo sempre 5,57 diviso
730. Andiamo a risolvere questi due, quindi facciamo 5,57 diviso 100, troviamo 0,0557 ampere. Qui 4, sui 5 troviamo 5,57 diviso 330, troviamo 0,0168 ampere. Poi vi riscrivo tutti i valori e li andiamo a verificare. Facciamo anche qua, andiamo a verificare, quindi i 4 più i 5, quindi 0,0168 più 0,0557 equivale a 0,0725. Quindi è ok, senza che lo scrivo. Quindi abbiamo verificato la corrente applicando la prima legge di Kirchhoff. Ok, adesso vi scrivo tutti i valori per bene preciso e poi andiamo a provare su un circuito. Ho riportato tutti i valori, quindi allora RAB 47,14 ohm, RBC 76,74, R totale 123,88 ohm, I totale, la corrente che gira nel circuito, è 0,0726 ampere, VAB è 3,42, VBC è 5,57, I1 troviamo 0,0342, I2 è 0,0155, I3 0,0228, I4 0,0557, I5 0,0168. Ok, andiamo a montare il circuito e proviamo. Ho preso le 5 resistenze e andiamo a misurare i valori. Ho messo il tester in ohm. Allora, questo marrone, verde marrone dovrebbe essere 150, ok. Marrone nero nero, marrone nero marrone 100 ohm, ci dovrebbe essere un altro da 100 ohm, è questo qui. Questo rosso rosso marrone da 220 ohm, quindi quest'ultimo arancione arancione marrone è da 330 ohm. Andiamo a verificare il primo parallelo di queste tre resistenze, che dovrebbe essere 47 ohm. Li andiamo a misurare e troviamo esattamente 47,50. Qua era 47,14. Andiamo anche al secondo gruppo di parallelo. Ho messo le altre due resistenze da 100 e 330 ohm, dovremmo trovare 76-74 ohm. Andiamo a vedere quanto troviamo. Troviamo 77,40. Dovrebbe essere 76,74, ma va bene lo stesso. R totale, quindi fra la resistenza la serie, dovrebbe essere 123,88, troviamo 124,3. Ho collegato anche l'alimentazione, positivo, negativo, e andiamo a vedere la tensione che gli sto fornendo, 9 volt, mettiamo i puntali, effettivamente troviamo 9 volt. Adesso andiamo a vedere la corrente, la spostiamo, togliamo il cavetto del positivo, mettiamo qua sul tester, togliamo il puntale rosso e lo mettiamo in milliampere. Mettiamo il milliampere e andiamo a mettere i puntali. Il rosso sull'ingresso del positivo,
e il nero sulla resistenza d'ingresso, dovremmo trovare 0,0726 ampere. Andiamo a vedere. Troviamo 70,51 mA. Dovrebbe essere intorno a 72, come riportato, non so se riuscite a vedere sul quaderno. Quindi i nostri calcoli sono esatti. Rimettiamo il cavetto della tensione e andiamo a calcolare i 1, i 2 e i 3. Allora spostiamo la prima resistenza, questa da 150, quindi è R3, aspettate che sposto, quindi i 3 dovrebbe essere 22 mA. Vediamo un po'. (22,50 mA). Perfetto. Mettiamo la resistenza al posto suo, togliamo la seconda, qui 220, quindi R2, i 2 deve essere 15 mA. Vediamo un po', mettiamo così e difatti troviamo 15,44 mA. Facciamo l'ultima misura, aspettate, sposto così, sto sotto tensione, non vorrei fare corto. Ok, sposto la resistenza, rimetto la tensione, quindi questo è da 100 ohm, quindi I1 dovrebbe essere 384 mA. Andiamo a vedere, mettiamo il puntale qua, il puntale qua, così, 34 mA. Ok, perfetto. Andiamo a misurare le ultime, i 4 e i 5. Allora sposto qua, su questo R330 ohm, i5 dovrebbe essere 16 mA. Andiamo a vedere, 16 mA. Perfetto. Misuriamo l'ultimo, metterlo qua, misuriamo quindi l'ultimo 100, quindi questo dovrebbe essere da 55 mA. Andiamo a vedere, più meno, tocca bene, ecco qua, non è entrato bene, bravo. Ok, riproviamo, no scusate, ho messo, lo devo mettere separato, se no non legge. Andiamo a vedere qua, quindi dovremmo trovare i 4,55 mA. Andiamo a vedere, infatti troviamo 55,33 mA. Andiamo a vedere anche le tensioni UAB e UBC, spostiamo il puntale del tester, mettiamo
tensione continua. Allora, UAB, il primo parallelo, dovremmo trovare 3,42. Troviamo 3,35, va bene. Nel secondo 5,57, andiamo a vedere 5,53. E la tensione totale è 8,89, non è proprio 9 volt preciso. Andiamo a vedere la corrente d'ingresso e la corrente di uscita. Allora spostiamo il primo, messo il tester in milliampere, andiamo a misurare, abbiamo detto 71 milliampere. Ok, li mettiamo, quindi anche qui all'uscita dovremmo trovare 71 milliampere. Spostiamo, andiamo a misurare e difatti anche qua troviamo 71 milliampere. I valori misurati coincidono con i calcoli che abbiamo effettuato sul quaderno e abbiamo visto che le correnti dei nodi sommano esattamente come dice la legge dei nodi. Questo dimostra quanto sia potente e affidabile la legge di Kirchhoff per analizzare e progettare circuiti anche molto complessi. Ok, siamo giunti alla fine del video. Se vi è piaciuto lasciate un like, vi ricordo di iscrivervi al canale. Se avete qualcosa da dire potete scriverlo sotto nei commenti e ci vediamo alla prossima.